L'ennesima tragedia del mare è conseguenza di una politica lassista, una politica completamente debole, figlia anche dell'ideologia cattocomunista dell'accoglienza indiscriminata, che ha reso questo paese il paese prediletto per le rotte degli scafisti, dei trafficanti di uomini. Queste persone sono morte non a causa della politica della Lega, che da anni, da sempre, chiede il pattugliamento e il respingimento alla frontiera, i blocchi navali, l'allestimento di centri di accoglienza sulla terraferma per evitare le partenze che di per sé provocano poi le tragedie, ma è frutto della politica di apertura indiscriminata, Mare Nostrum, Triton, chiamatela come volete, del governo Renzi e del centro-sinistra, con l'appoggio purtroppo di una parte di centrodestra legata appunto nei CD Alfano. È una politica sbagliata che ha provocato le morti, le mani sporche di sangue sono le loro, perché se avessero ascoltato ciò che noi chiediamo da tempo, ossia cambiare completamente la politica nel Mediterraneo e quindi affrontare con determinazione questo tema per gestirlo, oggi probabilmente quella barca non sarebbe affondata e forse 700 persone avrebbero perso la vita sperando in un mondo migliore.